Ah mamma mia, attenzione, parte del tuo team è fuori dalla zona sicura Il moneto lo possiamo comprare il line, certo? Oh no no! Alla che c***o? Vabbè andate quanto vuole vuole Mi servono colpi per lanciatore C'è attività nemica Nemico, ma attacchi in vivo, è stato Occhio, forse c'è un nemico qui Eh, è un gecchino, un gecchino di fronte Colpi di grosso calibro qui Su sto palazzo Dove sta l'helicottero? No Stai di risparmiare Per il trotto non disponibile O la va o la spacca Dovemmo avanzare Casse di scorte rifornite Prendete quello che vi serve Ok, io sono dove c'è l'helicottero Nemico in arrivo nell'area No, copri, mi copri, mi copri Ah, occhio Ehi, c'è un nemico qui Sistema trofi dispiegato Salgo qua, ragazzi No Allora, se vogliamo fare una cosa buona Andiamo sul tetto con tutti quanti con l'helicottero là E ne andiamo a fare quelli la E ne andiamo a fare quelli la Siamo più qualcosa qui Sei in piena safe Oh Sei in piena safe o che è? Ti muovi dentro Ecco, tieni io Ehi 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 Carazza, è qui Dirigiti alla zona di cuore Bella Ah, lenta, lenta, lenta No, lenta, lenta Sono qui, ci penso io Entra dentro pure il tuo cuore Ma ci decide in cui cadello No, ma non per, no, non su, no, per esempio, non ho saputo Piegati la mia Dove? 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 Dove il carrello? Pieghi No, è lontano Assolutamente Ho giocato, ho giocato Faccio con la maschera dove? Oh Gio maschera c'è sta merce Attenzione A nulla l'ultima comunicazione Ma come non detto Il gas è sempre più vicino No, ma lui non è L'allentato Contratto compromesso Ritirata Raggiungi il bersaglio Il tempo sta per scadere Amplio Balla Ancora cinque Finisci il lavoro il gas è sempre più vicino no, sto sbordando, sto sbordando, che cazzo hai fatto, gamba per 10 mannaggia, spezzo, gamba